camminare di notte in una città che dorme e scoprire di essere di nuovo innamorata, togliere le scarpe per sentire il contatto con la fredda e bianca pietra della grande piazza, immergersi nell'esperienza senza perdere il suo significato, indossare un allegro vestito e sentirmi libera e bella. Cani e randagi si uniscono per un breve tratto in questo mio cammino da sole notturno, poi vanno via. Ridere in pienezza mentre il vestito da sotto in una folata di vento si gonfia e intuire a quante trappole sono sfuggita, egoismi, ipocrisie. Scendo lungo la strada che mi porta verso il mare. Con cura cerco di evitare quelle lastre di pietra vulcanica o troppo lisce o duri o incavati dall'usura del tempo. Riesco persino ad evitare quelli piccoli, spezzati, quelli che si nascondono dietro il muschio pronti a farti scivolare giù. Luci soffuse come incisioni sembrano alberi di un Natale presente. Bottiglie vuote lasciate a caso e insegne spente. Da un angolo della strada spuntano un gruppo di ragazzi in lontananza. Sembrano felici dal loro vociare, ma già svaniscono dentro un altro vicolo, via, come in un sogno. Camminiamo, ora abbracciati, noi, complice il lieve vento, porta con sé nell'aria spruzzi d'acqua da una fontana mai stanca, bagnando di tanto in tanto noi due, clandestini romantici.